Lei mi ha toccato la gobba Io? Sì Lei mi ha fatto la mano morta sulla gobba per andare bene agli esami Ma perché sentisco che... L'ho sentita sa Ma non ci stai io Adesso l'ha fatto la santarellina La studi invece di toccare gobbi Venga venga si accomodi Sono cose dell'altro mondo via Sono tutte così